Oggi vi racconterò una storia un po' particolare. Vedete queste immagini? Ecco, tutto è iniziato quando un contadino mi ha chiamata per dirmi che stava spostando da una parte all'altra del suo orto del letame e con la pala involontariamente ha colpito un nido di topolini facendoli volare per aria. I topolini quindi non erano più nel loro nido, come vedete sono uno da una parte e uno dall'altra. Quindi la prima cosa che ho fatto giunta sul posto è stata quella di riporli tutti e tre nel loro nido che aveva creato la loro mamma con quella paglia che vedete che li circonda. Dopodiché, sapendo che i cuccioli sono esseri viventi molto fragili e molto delicati, ho pensato che la prima cosa di cui potevano avere bisogno fosse il calore e quindi li ho riposti in un luogo vicino a dove li avevamo trovati, al sole. In questo modo pensavo anche che sarebbero stati maggiormente visibili dalla mamma, che quindi se fosse tornata avrebbe potuto vederli e riportarseli con sé in un luogo più sicuro. Ho anche posizionato una fototrappola in modo da registrare il momento del ricongiungimento con la mamma o eventualmente non li avessi più trovati, capire che cosa era successo nel periodo di tempo da quando li avevo lasciati fino a quando sarei tornata poi nel pomeriggio. Ho piazzato quindi questa fototrappola vicino al nido. Purtroppo dopo vedrete le immagini, sono un po' sfocate perché probabilmente o il vento o qualche animale dell'orto me l'ha un po' spostata, però si vedrà che cosa è capitato. Considerate che io ho lasciato i topolini che erano le 9:30 circa e sono andata nuovamente in questo terreno intorno alle 17 del pomeriggio, 17:15, quindi hanno avuto veramente un lungo periodo di tempo in cui o sarebbero stati ritrovati dalla mamma o potevano essere predati oppure sarebbero rimasti semplicemente lì e a quel punto avrei dovuto assolutamente aiutarli perché dei cuccioli da soli, orfani, non sarebbero sopravvissuti, anche perché come vedete dalle immagini piccoli non hanno ancora gli occhi aperti, quindi si tratta di topolini che avranno da 1 a 3 giorni di vita, anche perché i cuccioli di topo aprono i loro occhi intorno al 15° giorno, per cui come potete immaginare questi cuccioli sono davvero fragili e delicati e hanno bisogno di 1000 cure e attenzioni, addirittura di essere allattati ogni 2 ore. Pertanto bisogna sicuramente far qualcosa se li avessi ritrovati ancora vivi. Bene, decido quindi di lasciarli sul posto assicurandomi che i raggi del sole li stavano scaldando, come vedete sono molto vitali. La mia speranza era quella che la mamma potesse ritrovarli, così che la natura avrebbe fatto il proprio corso. Facendo alcune ricerche mi sono resa conto che in realtà questi non erano topolini, ma delle ardicole. Le ardicole sono molto simili a dei topolini, sono anche loro dei piccoli roditori, però hanno alcune differenze particolari che le distinguono. Per esempio hanno un corpo più tozzo, una testa più arrotondata, il muso è più corto e le orecchie sono poco visibili, lo osservate anche da queste immagini. Crescendo le orecchie saranno coperte da dei peli, per il momento vedete che in controluce in realtà questi roditori hanno solo un po' di peluria. La coda è più corta rispetto a quella del topo comune e ho scoperto anche che è un animale molto importante per l'ecosistema perché scavando delle gallerie nel terreno contribuisce ad areare il suolo, per cui insomma ha un ruolo essenziale nella natura. Ecco, queste sono le immagini riprese con la fototrappola. Questo è il momento in cui io l'ho inserita, mi sono assicurata che i cuccioli si vedessero nell'inquadratura. Quella in alto a sinistra sono io che con gli stivali mi sto allontanando, quelli in basso a destra sono i cuccioli. Diciamo che li inquadra bene. L'obiettivo era inquadrare il momento in cui la mamma fosse venuta a riprenderseli o eventualmente fossero stati predati o eventualmente fossero rimasti lì, insomma capire cosa poteva capitare dalle 9:23 alle 17:15.
orario in cui più o meno io sarei tornata sul posto. Ora le riprese continueranno per qualche minuto, io però le velocizzerò e poi inserirò il pezzo in cui si può vedere cosa è accaduto in quelle ore. Ok, vedete che qui, anche se il video è velocizzato, i cuccioli sono ancora molto vitali. Vedete come si divincolano, si dimenano, si muovono. Sono ancora molto vitali, questo è un aspetto positivo, significa che comunque il calore del sole li sta aiutando a mantenersi in vita. Qui le immagini sono velocizzate, però avete visto come già un probabile predatore si è avvicinato nell'arco di 10 minuti neanche. Quel corvo che avete visto è un probabile o possibile predatore. Sentite anche i versi dei piccoli, anche se il video è velocizzato a volte si sente. Ma il corvo per il momento è andato via, quindi i piccoli sono ancora salvi. Le immagini che vedete continuano ad essere velocizzate, qua ci troviamo alle 9:40 del mattino, ma passa circa un'ora perché già alle 10:31 vediamo arrivare il secondo possibile predatore, questa gazza ladra che addirittura riesce a far andare via il corvo. I piccoli però sono ancora vivi, li vedete in basso a destra, vediamo cosa succederà nei prossimi minuti. Allora adesso dovete porre molta attenzione perché in basso a sinistra in questo momento non c'è ancora nulla, siamo alle 10:34, ma nella prossima ripresa passa circa un'ora e vedete che in basso a sinistra c'è un cucciolino. Nel nido comunque pare esserci ancora del movimento, quindi sicuramente un cucciolo, forse tutti e due ci sono ancora. Deve essere successo che un predatore abbia involontariamente lanciato il piccolo lontano dal suo nido e vedete che inizia ad avvicinarsi il corvo nuovamente. Eccolo lì, un cucciolo lo vediamo nel nido, quindi un cucciolo c'è ancora sicuramente nel nido. Si dimena, si divincola, quindi è vivo, e anche quello in basso a sinistra è bello vitale. Adesso però, siccome le prossime immagini non sono belle, chi è molto sensibile non guardi la registrazione. Vedete che qua ci troviamo alle 11:24 della mattina, nella prossima saremo alle 13:09 e vedremo la gazza ladra che ha nel becco il primo cucciolo. Concluso il pasto, si dirigerà poi verso il secondo cucciolo, quello in basso a sinistra, per beccare anche quello, purtroppo. Vedere questa scena mi è spiaciuto veramente molto. Potevo tagliarla, ho preferito non eliminarla, del resto la natura è così, lo vediamo anche nei documentari. Sapevo che la gazza ladra è un essere vivente onnivoro che si nutre degli alimenti più disparati, mangia dagli insetti ai topi, dalle uova ai semi, dalle bacche, addirittura ai piccoli di rana, e quindi me lo aspettavo che questi cuccioli potessero essere predati, tanto più senza la protezione della mamma. Certo, avrei sperato in un finale migliore, però c'è una bellissima sorpresa, perché quando sono andata a recuperare la fototrappola mi sono accorta che in un piccolo anfratto, in un piccolo buco del terreno, c'era ancora un cucciolino vivo. Erano 3 all'inizio, se vi ricordate. È vero che 2 sono stati predati, ma un piccolo si è salvato. Nelle riprese non lo si vede, ho provato a guardare con molta attenzione le riprese e non lo si vede, però è nascosto probabilmente dall'ombra qui in basso a sinistra. Quando sono andata a recuperare la fototrappola non ho avuto la prontezza di registrare
il piccolo nel buco del terreno, perché il mio obiettivo principale era metterlo in salvo, per cui vedrete il momento in cui ho recuperato la fototrappola, sono immagini chiaramente mosse, però poi vi mostro dove ho custodito il cucciolino nel tragitto da questo terreno fino a casa mia. Ho preso quindi un contenitore piccolo dentro il quale ho inserito una borsa dell'acqua calda e sopra ho posizionato il nido del cucciolo. La borsa dell'acqua calda è stato un elemento fondamentale perché, come abbiamo detto, i piccoli sono talmente fragili che uno sbalzo di temperatura potrebbe addirittura provocarne la morte. Sono molto fragili, sono molto deboli. L'abbiamo portato quindi a casa e poi lì abbiamo pensato a nutrirlo e idratarlo. Una volta arrivati a casa, le mie bimbe mi hanno aiutato ad accudirlo, a coccolarlo. Nel frattempo io ho cercato in internet alcune soluzioni per poterlo nutrire, mi sono fatta anche aiutare da ChatGPT che mi ha consigliato di intingere un piccolo pennello in una soluzione di latte di capra e acqua che chiaramente ho portato a una temperatura tale, insomma, che fosse tiepido, quindi circa 36 gradi, e poi con questo pennellino abbiamo provato a nutrirlo. Prendersi cura e nutrire un cucciolo così piccolo nei primissimi giorni di vita è un'impresa veramente difficile e complicata. Il cucciolo deve ancora imparare a succhiare il latte, figuriamoci imparare a succhiarlo da un pennellino che è qualcosa di non naturale. Per cui si bagnava completamente, bisognava asciugarlo e pulirlo ogni volta e sperare che riuscisse a nutrirsi almeno un pochino. Su internet avevo letto che doveva prendere mezzo grammo al giorno di peso. Io l'ho pesato, vedrete dopo le immagini, e il primo giorno che l'abbiamo tenuto qui pesava 2 grammi. Ecco, in questa ripresa vedete che a un certo punto inizia a succhiare il latte, ma vi posso assicurare che nella maggior parte del tempo o era particolarmente vitale, vivace, si muoveva al punto che avevamo paura che ci potesse cadere dalle mani, quindi eravamo sempre sopra una superficie o un tavolo, oppure si addormentava, quindi dopo aver succhiato pochissimo si addormentava. Io speravo appunto che riuscisse a nutrirsi abbastanza per poter prendere quel grammo che avevo letto fosse importante prendere affinché la sua crescita fosse regolare. Vedete com'è non sempre semplice farlo nutrire, com'è complicato. In questo momento per esempio è letargico, in altri invece si dimena, si divincola, cerca probabilmente la mamma. Ho infatti iniziato a nutrirlo tenendo le dita vicino a lui in modo da scambiare un contatto fisico, in modo che sentisse un calore e che magari confondesse questo calore con la presenza materna e quindi mangiasse più volentieri. Nelle riprese successive vedrete che ci saranno momenti in cui riuscirà a cibarsi senza problemi e momenti in cui invece si imbratterà tutto di latte, andrà pulito, ovviamente andrà riscaldato. Addirittura su internet ho trovato scritto che dopo ogni poppata andrebbe massaggiato il ventre in modo da aiutarlo ad evacuare, altrimenti anche un blocco intestinale potrebbe essere motivo di morte per un cucciolo così piccolo, così fragile. Ogni volta che si concludeva il pasto, riponevo il cucciolo all'interno del contenitore che avete visto inizialmente, dentro al suo nido, ma sopra ho poi messo una chioccia elettrica per mantenere costante la temperatura, in modo da evitare sbalzi di temperatura che potessero in qualche modo creare disagio o addirittura un'eventuale morte.
Chiaramente io in questo video ho inserito solo alcuni dei filmati che ho registrato, anche per mantenere attiva l'attenzione da parte vostra e non annoiarvi troppo con la lunghezza del video. Vedete che il piccolo ancora ha gli occhi chiusi, siamo proprio ai primissimi giorni di vita, ha bisogno proprio di cure, attenzioni, presenza materna. Il cucciolo andava allattato ogni 2 ore e dopo ogni poppata doveva essere riposto sotto l'incubatrice elettrica per evitare quindi sbalzi di temperatura. Nelle prossime immagini vedrete che siamo riusciti a pesarlo e il suo peso era di 2 grammi e vedrete anche che era talmente piccolo da poter entrare dentro a una di quelle sorprese degli ovetti di cioccolato che siamo abituati a vedere nei supermercati. Questo per dirvi quanto fosse piccolo e fragile. Vedete come dargli da mangiare non è sempre semplice come in questo brevissimo pezzo. Vedete che subito poi comincia a divincolarsi, muoversi e quindi si imbratta tutto di latte e acqua e vedrete che poi io inizio a pulirlo con un cotton fioc in maniera molto delicata, ma lui continua a divincolarsi, a muoversi. Questo da un lato è un aspetto molto positivo perché vuol dire che è vitale, che si sta nutrendo e che comunque ha l'energia ed è un aspetto molto positivo. Dall'altro però rende complesse tutte quelle azioni di cura che dovrei avere nei suoi confronti. Questo è il massaggio per riuscire a farlo evacuare e vedete che in fondo all'ano c'è quel puntino bianco, ecco, ha iniziato ad evacuare qualcosa. Finalmente questo è il secondo giorno e finalmente ha iniziato ad evacuare qualcosa. Quel pallino invece che vedete al centro della pancia è l'ombelico. Probabilmente il cordone si era spezzato da poco quando sono riuscita a recuperarlo nel terreno, perché quel piccolo puntino al centro della pancia c'è da subito, è da subito presente nei filmati, è da subito presente sotto i miei occhi mentre me ne prendo cura. Vedete che ad esempio qui di nuovo non riesce a succhiare il latte. Mi tocca nuovamente pulirlo perché si è di nuovo tutto imbrattato e mentre ci sono proseguo il massaggio al ventre in modo che se deve evacuare evacui ancora. Vedete quella pallina bianca che ha lì sotto la pancia, sotto la pelle della pancia? Ecco, quello è tutto il latte che ha bevuto. Questo mi lascia pensare che si sia ben nutrito. Adesso vedrete che finalmente riesce a evacuare, cioè in seconda giornata finalmente il piccolo riesce a evacuare. Eccolo lì, lo vedete quel puntino giallo? Ecco, il fatto che finalmente abbiamo capito che si è nutrito perché c'è un rigonfiamento nel ventre, il fatto che comunque riesca ad evacuare, quindi è un rigonfiamento ma morbido, non è un rigonfiamento da
blocco intestinale, sono tutti aspetti positivi, quindi sono molto felice di questa esperienza e vi auguro di poterne vivere una simile, se questo può rendervi felici come mi sento felice io in questo momento. Detto questo, però, mi rendo conto che l'impegno è talmente elevato e io non riesco in questo momento a dare tutte le attenzioni che un cucciolo orfano necessita, per cui ho contattato una clinica veterinaria che gestisce proprio fauna selvatica e ho deciso poi di affidarlo a loro. Sicuramente loro sapranno prendersene cura e rimetterlo in libertà quando avrà raggiunto una maturità tale che gli permetta di sopravvivere anche in natura. Dopo essermi presa cura di lui, il terzo giorno ho deciso di portarlo in un centro per animali non convenzionali, dove sicuramente ha trovato le cure necessarie per crescere, diventare autonomo e poi essere lasciato in libertà. Ci siamo quindi salutati e il nostro percorso condiviso si è concluso così. Bene ragazzi, il video è terminato, se ti è piaciuto iscriviti al canale oppure lasciami un like, se invece vuoi puoi lasciare un commento, sarò lieta di risponderti. Alla prossima, ciao!